E' un fatto naturale che dopo essere stata tanto male Aver passato ore e ore a letto, proprio come il dottore ha detto Aver mandato giù la medicina per comportarmi da brava bambina Ora mi sento tanto contenta e puoi stare sicuro che io non menta Mi piace fare le cose quotidiane, lavarmi lenti, mangiare il pane Tutti i giorni voglio andare a scuola Guardare l'aquilone che in alto vola Mettere a posto la mia cameretta, aiutare la mamma che ha sempre fretta In ospedale mi hanno curata, sono proprio una bimba fortunata C'era papà, il clown e l'infermiera Mi davo un bacio prima di sera, non mi sono mai mancata Eppure sono guarita fra mille premure Così quando sono finite le mie pene e mi sono sentita di nuovo bene Espresso questo desiderio su questo fatto molto serio Vorrei proprio che in tutto il mondo, se è vero che è sempre stato tondo Tutti i bambini malati vengano giustamente curati La salute è un diritto universale e con questo scrivo la rima finale Ciao, sono Nicola, a me mi piacciono tanti dinosauri Posso partire? Ciao, sono Wendalina Ciao, sono Federico Ciao, mi chiamo Nicolo Ciao, sono Emanuele Ciao, mi chiamo Gliuva Ciao, mi chiamo Isabella Ciao, mi chiamo Diego e mi piace molto giocare giochi elettronici Ciao, mi chiamo